Per la mia rete Luizzi Ah Luizzi? 5, 2, 3, 4 Mi vedo proprio che Nicoletti Nicoletti immaginano E vai, vai Nicoletti Nicoletti se la fa e Nicoletti ne esiste E Luizzi, Luizzi No, vai Nicoletti, forza Forza Nicoletti Non ce la fa Nicoletti Vai Nicoletti, Nicoletti per forza Ah Ah